Buongiorno cari amici, benvenuti nel canale vostro Marietto Veneziano. Oggi vedremo le sibille interattive alla domanda se troverò una serenità economica o la serenità economica. Voi sapete che per le sibille interattive del Marietto Veneziano basta scegliere un mazzetto dei tre, quindi prima di iniziare vi chiedo, se non l'avete ancora fatto, di iscrivervi nel canale di Ildegarda Marietto Veneziano e poi iniziamo subito. Bene, adesso iniziamo subito a mischiare le nostre sibille chiacchierine e vediamo cosa ci dicono per la serenità economica nel breve termine, cioè nel senso quest'anno, nel 2020, se riuscirò ad avere una serenità economica. Voilà, facciamo una bella mischiatina con le nostre sibille interattive del Marietto Veneziano e facciamo i mazzetti. Bene, ecco, abbiamo fatto i tre mazzetti delle sibille interattive del vostro Marietto Veneziano per se avrò la serenità economica. Mazzetto numero 1, mazzetto numero 2, mazzetto numero 3. Mettetevi bene sedute davanti al vostro computer, cellulare, tablet, web tv, respirate profondamente, collegatevi a livello vibrazionale o al mazzetto numero 1, al mazzetto numero 2, mazzetto numero 3. Eventualmente fermate anche il video per avere più tranquillità per la vibrazione, o mazzetto numero 1 o mazzetto numero 2 o mazzetto numero 3. Bene, iniziamo col mazzetto numero 1 per la serenità economica di quest'anno. Vediamo, ladro, belvedere, fedeltà, messaggero o donna maritata. Mettiamo le carte, le sibille chiacchierine a favore di camera e vediamo così. Allora, vediamo ladro, insomma il periodo iniziale, vediamo che ci sono delle increspature, dei cambiamenti. Vediamo un ladro che non ha ancora rubato, però vediamo che c'è qualcuno che vuole in un certo senso impedire la nostra serenità economica. Poi vediamo belvedere, cioè voi che state aspettando qualcosa, e vedo che qui fedeltà, messaggero, donna maritata, sembra che quello che voi state aspettando, una notizia di una persona, abbia un successo, perché vi arriverà un messaggio di una persona molto fedele che vi porterà sicurezza, perché donna maritata vuol dire sicurezza, stabilità e serietà e tutto quello che è positivo con fedeltà e messaggero. Quindi diciamo che il primo inizio dell'anno potrebbero esserci dei problemi, ma poi il vostro modello, il vostro pensiero di attesa, anche se vedete che sembrano le cose lontano, però dopo, tramite un messaggio che può arrivarvi tramite una telefonata, una raccomandata e quant'altro, cambieranno le carte in tavola e vi porteranno del benessere o almeno una stabilità economica in cui non vi dovete troppo preoccupare, e sarà una cosa molto stabile, perché vedete donna maritata. Quindi il ladro viene annullato da fedeltà, messaggio e donna maritata. Quindi il vostro modo di attendere, di guardare le cose, vi hanno portato effettivamente un benessere che ancora non vedete, ma che nel futuro si concretizzerà tramite un messaggio di qualcuno di importante che vi porterà qualcosa di stabile. Bene, quindi il primo mazzetto, direi che la situazione si prospetta molto bene, cioè diventerete stabili a livello economico. Vediamo il mazzetto numero 2. Gran signore, il nemico, stanza, vecchia signora e allegria. Per il mazzetto numero 2 vediamo bene, mettiamo a favore di camera così che possiate vedere bene le carte. Allora, vediamo che c'è qualcuno di molto potente che vi protegge, qualcuno, un uomo serio, professionale, coraggioso, intelligente, da un nemico. C'è qualcuno che brama alle vostre spalle, però vedo gran signora, vecchia signora, cioè qui anche stabilità, e stanza, che vuol dire praticamente che c'è una solidità e alla fine sarete felici. Quindi questo nemico che trama alle vostre palle è praticamente vi coprirà e vi proteggerà il gran signore, e alla fine con la vecchia signora e allegria, anche chi ha scelto il secondo mazzetto, vedo le cose molto positive per quest'anno. Vedo che molto probabilmente raggiungerete
qualcosa di stabile, senza troppo stress. Ebbene, il nemico sempre, vedete, il nemico sempre in agguato, ma la vecchia signora e la stanza, vedete, ci sarà un rinnovamento con la stanza, che vuol dire anche sicurezza. Con la vecchia signora che è stabile vi porterà sicuramente, vedete, alla fine un bel risultato, anche perché questo signore vi protegge. Bene, la seconda stesa è positiva come la prima, diciamo. La terza, vediamo, leggerezza, pensiero, nemica, mercante e consolante sorpresa. Vediamo ancora, a favore di camera, mettiamo qui le nostre sibille e qui vediamo invece che l'anno l'avete preso con leggerezza e quindi praticamente la situazione è partita un pochettino traballante, siete pensierosi e avete avuto anche dei nemici, vedete il coltello della nemica che è dietro trama e purtroppo vedete che c'è il mercante, quindi diciamo che questa fascia qui, in questo periodo dell'anno, diciamo i primi 6 mesi saranno impegnativi, un pochettino impegnativi più del previsto, perché siete in pensiero, quindi siete un attimino sbilanciati, anche perché avete preso sotto gamba certe cose, però vediamo che sul finale c'è una consolante sorpresa e quindi le vostre cose che avete fatto con pensiero, vedete, le avete in un certo senso usate in modo geniale, e quindi il mercante, che sì è vero può essere una persona infida ma è anche una persona di grande abilità economica, farà in modo che voi alla fine abbiate una consolante sorpresa e riuscirete nella vostra impresa. Quindi siete partiti un attimino claudicanti, ma sul rush finale avete usato tutto quello che si può, o userete tutto quello che si può per ribaltare la situazione in vostro favore. Quindi la vostra leggerezza che avete usato all'inizio vi ha portato dei pensieri e anche dei nemici, alla fine sarà ribaltata e sicuramente avrete almeno un finale interessante a vostro favore. Bene cari amici, anche per oggi il vostro Marietto vi ha dato una piccola stesa, una stesa semplice. Chiaramente se volete una stesa personalizzata potete contattare il vostro Marietto tramite WhatsApp o Telegram, chiaramente come si suol dire, una stesa con me è professionale, costa 20 franchi, lo sapete, e dura più o meno un'oretta. Comunque eventualmente ci troviamo sempre qui con le stese gratuite. Grazie cari amici, vi chiedo, se non l'avete ancora fatto, di iscrivervi al canale Legale Marietto Veneziano e di venirci a trovare nel canale, nei gruppi Facebook e di Telegram. Grazie cari amici e alla prossima, ciao.